La biula. Non scientifica, betula pendula. In lingua italiana, betula. Ha un fius bianco e dreit e le rame pendente. È un diarbo spontaneo mai decorativo ed bel fan riconosso. Malgrado su un aspetto delicato, è una specie rustica resistente. Le feuille a forma triangulare a cuniae al chavone sono alternae, prime e lucide, dal bordantà. La mesma pianta porta a fior sia maschi sia fumella, che si dovevano di prima, dal mesmo tempo della feuillazione. Io di curiosità, è una pianta che resiste a ben basse temperature e si presenta mai in l'emisferio nord. Per visto la flessibilità, con le rame mai picciote si facciano di buone ramasse rustiche. Aprese, sempre la playa, la playa La Biula, Marsanant e Praco, venia ad uvra dalle vieje popolazioni l'age di metà, per far di picciote contenitore. Dalla playa, con un procedimento particolare, sottenia la pega di Biula. Una formidabla colla naturale, che venia ad uvra dai uomini preistorici per stacciare i punti di frecce, faite zelce o le pere verde di apiote d'un bot. Per finì, vince la tradizione dal nord, è una pianta gruppa alla conoscenza e alla garisù. È considerata purificatrice e fuente di rimedi per tante magagne. È decò percebia come l'arbu della gioventù e di poeta.